I turpos, così sono chiamate queste maschere dalle origini arcaiche. Nel periodo carnevalesco si apprestano a riproporre antichi riti propiziatori per invocare divinità pagane. Rappresentando una tradizione contadina, il dio in argomento è certamente Dionisio, il dio della pioggia. L'abito che essi indossano è il tipico abbigliamento dei contadini e dei pastori. I gambali vengono intrecciati con cura e pazienza con lacci di cuoio. Indossano pantaloni da cavallerizzo, assi sporta, di velluto nero, liscio o rigatto, un lungo pastrano di orbacce nero, su gabbanu, con un abbondante cappuccio che essi calano fino a coprire gli occhi. Buoi e contadini sono impersonati dai turpos. Una corda viene legata e avvolta alla loro vita e solamente ai turpos buoi verrà sciolta in parte, per fare in modo che il contadino possa condurre e governare i suoi animali. Arma a collo portano una cintura ornata da pesanti campanacci di bronzo. Il tintinnio assordante dei campanacci ha il compito di tenere lontano gli spiriti malvagi. Ogni componente del gruppo non ha un ruolo fisso. Di volta in volta, i turpos, in un momento antecedente all'esibizione, decidono quale personaggio ciascuno rappresentare. Il fuoco, un elemento di importanza simbolica per numerose religioni e tradizioni culturali, assume anche in questa occasione un ruolo sacro. Con il fuoco viene bruciato il sughero e con la fuliggine ricavata su Tintieddu i turpos si imbratteranno completamente il volto. Anche il viso annerito ha la funzione di scacciare gli spiriti maligni. Aiuto, bambino, aiuto. Dopo mezzogiorno? Oh, ja non mi investite. Amico. Oh no,
lunedì. Su Tinti e Donzu è una mansione che reciprocamente tutti espletano. Più il volto sarà nero, più lontane resteranno le anime malvagie, scongiurando così i periodi di siccità o le abbondanti nevicate e brinate che influiranno in una cattiva annata per il raccolto. Lei padrino invece l'applicava su Pursi. I più piccoli tentano di emulare i più anziani del gruppo, entrando intensamente nella parte. Capta cara. Una bella presentare il costume, ma che assegnato, Il gruppo, formato da 3 turpos, ha come componenti la coppia di buoi e il contadino che li conduce con abilità. Sulla schiena dei turpos buoi viene posto un giogo con il quale verrà trainato un aratro in legno, condotto dal turpos contadino su massavi, tramite funi precedentemente legati alla vita dei primi 2. I turpos buoi scalciano, muggiscono, si ribellano ed è compito del contadino tenerli a bada con un pungolo, talvolta anche colpendoli con forza. I saltelli cadenzati, oltre a far suonare i pesanti campanacci, fanno assumere loro un atteggiamento più aggressivo. A differenza del resto del gruppo, i turpos con l'aratro assumono un atteggiamento più pacato.